Ciao ragazzi, come va? Spero tutto bene. I prossimi tre video sono il mio piccolo omaggio a Tommy Igo e il suo Great Hands for a Lifetime. Qui di seguito troverete il Basic Lifetime Warm-Up eseguito a 100, 110 e 120 bpm. Il motivo per cui ho fatto questo è il seguente. Molti alunni ritengono che i 130 bpm del Basic sia un obiettivo troppo alto e spesso si scoraggiano. Io ritengo che il Tommy Igo Great Hands for a Lifetime sia uno dei più grandi metodi di batteria mai scritti, per quanto riguarda la tecnica delle mani, ovviamente. Quindi, cosa ho deciso di fare? Semplicemente registrare il Basic Warm-Up a velocità più accessibili, in modo da fare un passo piccolo per arrivare già ai 100, che non richiede un lavoro eccessivo rispetto ai 130, e poi da lì fare sempre di più dei passi graduali fino ad arrivare al 130, che è il vero Basic Lifetime Warm-Up di Tommy Igo. Ragazzi, buono studio in quarantena e compratevi Great Hands for a Lifetime. Metterò il link qua nella descrizione. A presto, un abbraccio! A presto, un abbraccio! 4 Right Left Right Left Double Strokes in the 8th notes. Right Left Right Left Left Double Strokes in 16th notes. 1, 2, 3, 4 Left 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 Long roll Seven stroke roll One, two, three, four Long roll Nine stroke roll One, two, three, four Long roll Singles and doubles One, two, three, four Long roll Three stroke roll One, two, three, four Long roll Long roll Parallel combination One, two, three, four One, two, three, four Long roll Out One, two, three, four One, two, three, four Right hand Left hand Right Left One, two, three, four Four, five, six Left Four, five, six Right Left Four Right Left Right Right Left Double strokes in eighth notes Right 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 Left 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 5 stroke roll 1, 2, 3, 4 Long roll 7 stroke roll 1, 2, 3, 4 Long roll 9 stroke roll 1, 2, 3, 4 Long roll Singles and doubles 1, 2, 3, 4 Long roll 3 stroke rough 1, 2, 3, 4 Long roll. Parallel combination. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 8, 9, 9, 9, 10. 5, 7, 9, 10. 6, 7, 10. 8, 10. 8, 11. 8, 11. 9, 11. 10. 11. Long roll Out 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 Right hand Left hand Right Left 6 Right 4, 5, 6 left 4, 5, 6 right Left 4, 5, 6 right Left Right Left Double strokes in the eighth notes Right, left Right, left Double strokes in sixteenth notes 1, 2, 3, 4 5 stroke roll 5 stroke roll 1, 2, 3, 4 Long roll 7 stroke roll 7 stroke roll 1, 2, 3, 4 Long roll 9 stroke roll 9 stroke roll 1, 2, 3, 4 Long roll 1, 2, 3, 4 Singles and doubles 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 Long roll 1, 2, 3, 4 Parallel combination 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 Long roll Out 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 8 8 9 9 10 10